Sì, Sam, ce n'è una Oh, mica male Coraggio, Sam, abbordala No, stai scherzando, è in un museo pubblico Coraggio, avanti, provaci almeno Ma cosa dico? Se non deve di cui per questo, Sam, coraggio, avanti Con calma Ok, calma È uno dei migliori Pollock, non trova? Sì, infatti A lei che cosa le dice? Secondo me, riafferma la negatività dell'universo La terribile vacuità solitaria dell'esistenza Il nulla assoluto La condizione dell'uomo costretto a vivere in una deserta eternità senza Dio Come una piccola fiammella tremolante in un immenso involucro vuoto Con null'altro che paura, orrore, schifo e degradazione Che formano una squallida ed inutile camicia di forza Sospesa in un cieco ed assurdo cosmo Che fa sabato sera? Occupata, devo suicidarmi Allora venerdì sera Allora venerdì Allora venerdì Allora venerdì